Scusate, scusate, non ho convinto a fare la panorrenza. Fa' fame. Fa' fame. Non voglio viener a fare. Quella è mia. Già. La pancia da robinano. La maniana fa' sabaire. Ma è insieme. La maniana fa' boo. La maniana fa' sabaire la panorraga. Poi's cara. Qu'è? Qu'è? Grazie a tutti.